cottura del miglio per assorbimento in soli 10 minuti. È quello che vediamo in questo video. Ciao e benvenuto, sono Cristian e mi occupo di cucina naturale senza glutine. Dunque in questo video vediamo come cuocere il miglio in chicchi, va bene, in soli 10 minuti. Cottura molto semplice che ti permetterà di avere il miglio cotto, bello sgranato, pronto all'uso in frigorifero. Almeno io faccio così, quindi lo faccio cuocere sempre generalmente il giorno prima per il giorno dopo, comunque dura tranquillamente 2-3 giorni in frigorifero senza nessun problema, da cotto. Premessa però doverosa e importante. Intanto diciamo che purtroppo il miglio è poco usato, ok? Quindi costa poco, ma è molto buono e fa molto bene. Ha delle proprietà nutritive molto interessanti. Questo è anche il bello di mangiare senza glutine in modo naturale, perché vai a variare mangiando un po' di tutto, no? Un po' di miglio, un po' di quinoa, un po' di saraceno, un po' di amaranto e via così, riso e quant'altro. Ecco, però appunto il miglio è usato poco, pensa che viene coltivato principalmente come becchime per uccelli, ok? Quindi pensa un po'. Mentre invece questo cereale, che è antichissimo, è ottimo sia in chicchi che in farina, quindi va bene anche per dolci, per il pane e quant'altro. La cottura che vedrai adesso in solo 10 minuti è ottenuta grazie a un ammollo precedente, quindi l'ammollo di questi cereali in chicchi è molto importante, come ti ho già spiegato in altri video, quindi chiaramente se non fai l'ammollo cambia tutto, cioè questa cottura di 10 minuti con quel tipo di acqua, cioè con quell'acqua che ti faccio vedere nel video, è una cottura che viene fatta in questo modo proprio perché abbiamo messo il cereale in ammollo, ok? Se non metti l'ammollo, cioè se non fai l'ammollo cioè, potrai farlo, ma devi aumentare il tempo di cottura, l'acqua e quant'altro, quindi questo va fatto così. Importantissimo, dopo i 10 minuti spegni la fiamma e me lo lasci lì coperto, va bene? Lo lascerai coperto che lui va avanti a cuocere. L'obiettivo è quello di farlo proprio, non dico raffreddare perché diventa un blocco unico, cioè si tende a solidificare insieme il miglio. Per questo motivo è interessante anche per fare delle crocchette, ma dovrei farlo intiepidire perfetto, va bene? Una volta che è tiepido poi me lo vai a sgranare per bene, vedrai, poi ti faccio vedere nel video. Quindi 10 minuti di cottura, poi spegni e lasci lì, non lo tocchi, non apri, non giri, non fai nulla, ok? È una cosa importante perché altrimenti se no non ti viene, poi dopo insomma pensi che la cottura sia sbagliata, in realtà la cottura è giusta, ma devi seguire questi piccoli dettagli. Fallo una volta, poi insomma capirai, è semplicissimo. Bene, direi andiamo in cucina a fare questo miglio cotto per assorbimento, molto interessante, poi si presta benissimo per essere mangiato in chicchi o anche sotto forma di crocchette e quant'altro, ok? Andiamo. Eccoci qua, allora, questo è il nostro miglio, quindi partiamo dal miglio messo in ammollo 6-8 ore, quindi coperto di acqua, poi si sciacqua e si scola, va bene? Questo è il risultato, quindi questo è il miglio messo in ammollo già 6-8 ore. L'ho sciacquato, l'ho scolato e questo è quanto. A questo punto prendiamo una pentola, meglio se una pentola in acciaio, gli versiamo all'interno il miglio, quindi stiamo facendo, ricordo, la cottura per assorbimento del miglio, che è la cottura indicata, la migliore per tutti i nostri cereali e finti cereali, quindi, o pseudo cereali senza glutine. Quindi lo stendiamo, andiamo a pareggiare. Perché lo pareggiamo? Perché ora dobbiamo mettere l'acqua a un certo livello sopra il miglio. L'acqua deve essere in rapporto 1:2 rispetto al miglio, quindi semplicemente senza fare cose complicate puoi mettere benissimo il peso doppio dell'acqua, quindi se hai 500 grammi di miglio metterai un chilo di acqua, o metti neanche un litro, è uguale, in questo caso
in questo caso non ci interessa guardare il grammo in più o in meno, più o meno andrà benissimo, ok? In alternativa puoi anche fare un lavoro di questo tipo, vai a mettere l'acqua un dito sopra al miglio, va bene? Ricordo sempre però che è importante, io parlo di miglio messo in ammollo 8 ore, quindi avrà un tempo di cottura inferiore e quindi richiederà anche meno acqua. Quindi come vedi questo è il risultato, quindi un dito vuol dire uno spessore di un dito così sopra, gli mettiamo un po' di sale, perfetto. A questo punto lo andiamo a far cuocere. Come facciamo? Lo porti sul fuoco, va bene, metti su, porti a bollore, gli dai una girata, poi metti il coperchio e fai cuocere 10 minuti a fiamma bassa, deve sobbollire. Dopo 10 minuti puoi spegnere e lo lasci intiepidire coperto. Coperto vuol dire proprio sigillato, così. Meglio stai con un coperchio proprio così di gomma, va bene, ben aderente. Eccoci qua, quindi come ti dicevo, quando comincia a bollire, gli dai l'unica girata, così, va, coperchio, basta, abbassi la fiamma, ok? E gli diamo il tempo, ci devo 10 minuti, basta, a questo punto il giochino è fatto. Mi raccomando, importantissimo, non è che dopo 10 minuti è cotto, tu dopo 10 minuti spegni e lasci lì coperto. Questo è un sistema per fare il miglio, lo fai intiepidire da coperto. Ci vediamo dopo, ti faccio vedere come deve restare. Molto bene, eccoci qua, ora ti faccio vedere quello che ottieni. Quindi io non l'ho ancora toccato, come vedi benissimo che non l'ho ancora toccato. Questo è il risultato, ok? Quindi io non l'ho più toccato, più girato, quindi 10 minuti, poi ho spento e l'ho fatto proprio, come vedi è tiepido, ok? È praticamente freddo e ottieni questo discorso qua, vedi? A questo punto lo puoi sgranare tutto e ottieni un miglio perfettamente sgranato, che adesso è ancora un po' caldo, vedi che ancora fuma, vedi che è a blocchi, non ti resterà che sgranarlo così. Ecco, meglio aspettare che raffreddi, ok? Ecco, poi una volta che il tuo miglio è freddo, quello che devi fare è questo, che avrà dei blocchi, no? Si presenterà con dei blocchi così, e semplicemente è un blocco che si sgrana proprio in automatico, quindi hai due strade: o ti metti lì col cucchiaio e lo giri in questo modo, vedi, c'è il blocco qua, ok, e col cucchiaio lo rompi, oppure con le mani fai così e si apre. Non schiacciare, altrimenti si comprime, ok, fai una polpetta, è un'altra storia, no? No, lo devi proprio muovere, così, e lui si apre. Ah, che meraviglia, vedi? Vedi il miglio è così, la quinoa non è così. Se tu fai la quinoa, la vedi sul canale, non è così, neanche il riso è così, neanche il grano saraceno, è solo il miglio così, ok? Vedi? Devi muoverlo senza schiacciare, allora ti si apre perfettamente, vedi? Se no col cucchiaio ti metti lì, lo giri varie volte, però insomma questo penso sia il sistema migliore, ok? Ok? Perfetto. O se no ti metti qua e lo giri varie volte finché non è tutto bello, va bene? Ecco, quindi quello che avviene, perché noi non lo tocchiamo più, lo facciamo raffreddare nella pentola col coperchio, e ti ricordo quindi che è stato messo in ammollo 8 ore, poi cuoce solo 10 minuti, poi lo lasci spento, quindi è un sistema molto facile e comodo, che però prevede questo. Ogni cosa prevede poi dopo una contromossa in cucina. Bene, io ti mando un abbraccio, cucina naturale senza glutine. Se ti piace questo video e vuoi vederne ancora, lascia un like e iscriviti al canale. Un caro saluto, ciao!